sempre pronti a vivere un'estate. Questo è l'unico pensiero, voglia di normalità. Ci riprendiamo la città, oh, il sole che ci scalderà. La vera forza siamo noi, uniti più che mai, con occhi nuovi e liberi. Non è più un sogno ma realtà, oh, donarsi amore e ridere. Giochiamo insieme ancora. Franca e Levi, grazie. Matteo, Greta, Pierluigi, Jonathan, Alice, Benedetta, mi chiamo Monica Stroppa, mi chiamo Chiara Conti, Andrea, Elia, Gabriele, Davide. Butta fuori. Io voglio insegnare. Il calciatore, interior designer, calciatore, non lo so, l'estetista, la parrucchiera. Da grande mi piacerebbe fare la farmacista. Vorrei lavorare in agenzia viaggi. Il massaggiere. L'agricoltore. Il giornalista sportivo. Vorrei fare il calciatore e dopo aver finito la mia carriera vorrei fare il muratore. Me lo immagino che è una persona cattiva che continua a fare casino nel locale, fa casino e io devo buttarla fuori. Non me lo immagino insegnare. Bello, ma perché mi piace stare con i bambini. Come mi immagino insegnare? Come andare a scuola, però stare dalla parte dei professori. Che voglio imparare tante cose e voglio arrivare in Serie A. Un lavoro divertente che immagino. Immagino un salone pieno di gente, tante persone che lavorano bene, se no vengono licenziate. E poi così me lo immagino. È un lavoro normale, insomma, cioè, non so. Cioè, a me personalmente piace tipo aiutare comunque le persone, quindi molto bello, diciamo. Me lo immagino un bel lavoro. Perché comunque da piccola mi è sempre piaciuto andare in giro insomma per il mondo e mi piacerebbe farlo questo lavoro. Bello. Non so, guidi il trattore e coltivi i campi. Me lo immagino, allora dipende. O vado a parlare per una televisione in una redazione oppure vado a scrivere per un giornale. So, tipo un giornale sportivo. Comunque il mio sogno sarebbe andare a parlare di calcio, perché senso, fare un lavoro parlando di calcio è una cosa che sogno da quando sono bambino, dato che sono molto appassionato al calcio. E niente, basta. Il mio sogno è questo. Piace spaccare! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Bravare, bravare.